Ciao, io mi chiamo Senza Gri, ho 21 anni e vengo da Brindisi e il mio brano si chiama A me. È un brano che racconta di me, ma che racconta di tutti, perché parla di quelle che sono le nostre vulnerabilità, i nostri difetti e di come cercare di valorizzarli, cercare di imparare ad amarci, insomma. Che cosa rappresenterebbe per te calcare il palco dell'Ariston tra i big? E mo' il momento di soffiare nel microfono. Per me calcare il palco dell'Ariston, innanzitutto l'ho già fatto, l'ho fatto con il Tenco, però io, cioè, che le devo dire, insomma, vorrei tanto, sarebbe un grandissimo orgoglio, e un grandissimo onore e poi anche la consapevolezza aggiunta che magari qualcosa la valgo davvero. Quando hai capito che la musica sarebbe stata la tua scelta di vita? In realtà la musica ha fatto parte di me sin da subito, però ho realizzato che fosse quello che credevo la cosa più giusta per me in questi anni, perché crescendo impari delle cose che magari da piccolo non vorresti imparare, a perdere le persone che sono intorno a te, a capire che ci sono degli equilibri naturali che passano, cambiano, si alternano, ricominciano, e io ho capito di voler fare musica perché ho capito di voler lasciare questo, voglio restare dentro una canzone per sempre. Se fossi tra i big, con chi vorresti duettare? Con tutti. Se fossi, non lo so, io amo tanto Renato Zero, ma non so se sono una sorcina, però non so se si può, io con tutti, va bene con tutti, basta che sto sul palco dei big, guarda ragazzi, fate voi. E, descrivi la tua musica in un tweet. La mia musica è piena, perché scrivo tante parole, quindi alzatevi le maniche che è un po' pesante la cosa. Però è piena ed è sincera, sono molto sincera, racconto veramente tutto di me. C'è un brano della musica, della storia della musica che avresti voluto scrivere o interpretare? Questa è una domanda stupenda. Piazza Grande di Lucio Dalla. Mi piace tantissimo, è un brano che quando lo ascolto penso ha descritto una realtà che rimarrà lì per sempre. Perché Piazza Grande è ancora Piazza Grande e sarà sempre Piazza Grande. Senza Gri, grazie e in bocca al lupo. Grazie a voi, viva Grepi, tutto, grazie.